Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Alexa, accendi nevicata. A presto, a presto, a presto. A presto, a presto. A presto. A presto, a presto. Sushi vomito. No, no, no ragazzi, no. Non l'ho detto, no. Non l'ho detto, no. Non l'ho detto. No. Non l'ho detto. Non è una cosa voluta da me. Anche se l'ho detto non è una cosa voluta da me. No, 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 no. No, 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 no. Viglio il banno. Viglio il banno alla scuola a morire. Viglio il banno alla scuola a morire. Ah, lo so. Allora. Viglio il banno proprio, eh. Allora. No, no. Non confermo un cazzo il bar. Usu shi kiubu no munno. Non scherzate proprio. Non l'ho detto un cazzo. Viglio l'ho detto. Viglio il banno con l'altro. XNNNNNNNNND. ayı اهم Non c'è un po' di scanto. però alexa accendi schiuma this is a test beta vaffanculo ho saltato la luce come? ma che paura io me lo faccio quel cazzo che vuol dire quel cazzo ma che lo faccio io? no dammi qua dai tu lo devi fare bene amore lo devi fare bene ecco qua dai ecco qua così lo fai schizzare sceno e come devo fare? devo aprirlo o devo fare così ecco qua ma devi fare piano ma ma già fa la doccia me l'hai fatto schizzare pure addosso a me dai ma sei scemo ma sei scemo alexa accendi schiuma ma porco dio qui è qui è mi è chi Grazie a tutti. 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 E lo sentivo, lo sentivo dentro. Un dono lo so provato. Non è nulla perfetta, però. No, porco Dio, porco. Guarda, con il lavato oggi ti meno, eh? Ti meno, eh? Ma credo, proiettile. Gredini. Oh, amore, basta. Vai, va. Oh, lascia. Lascia, sebbene qualcuno, caga, non fa la birra. No, non viene la birra. Lascia, lascia, lascia. Amore, ma si scema. Lascia. Oh, cretina. Amore. Ma si scema, ovvio. Basta bene birra. Basta bere birra e fa una... Basta bere birra e fa... Grazie a tutti Oddio Amore dove metti questa mano No dove metti questa mano È stancante Lo so Dai È stancante Ecco quello che proviamo noi uomini